Salve ragazzi, mi sono Sofì e la meeeeee Clementino, è uscito Clementino, è arrivato e è tornato Clementino P***o Clementino, fai Clementino, Clementino È arrivato Clementino, quando è che fai Gandhi? Raga, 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 Clementino è sempre stato qua Ha sempre fatto pezzi, fino a tre mesi fa faceva pezzi È sempre stato qua È stato un botto di pezzi Motto di pezzi ha fatto Clementino Però le ha fatto uscire anche delle canzoni Sì, le hanno perso l'altro Fatira, comunque Clementino, c'è sempre stato voi che non lo seguite Fatti, sembra che Ma c***o è ritornato Clementino, tre mesi fa ha fatto uscire due pezzi Prima di cominciare con la reaction, per favore, like, commento e condivisione Perlomeno facciamo conoscere Clementino, a chi come voi È uscito Clementino, è tornato, dopo tanto tempo È tornato Ma Zaniela è tornato, vai È tornato con un minuto e quarta tra di canzone Davvero Beh si è adeguato ai tempi, anzi ha anticipato i tempi Eh ma quello sai cos'è, che è tutto veloce Sì In realtà sono 168 barre Ma adesso Ho il suo cervello Ragazzo lo sai Ti ricordi con i miei film che muori Cervello, su Ma che è la macchietta napoletiana Allora Comunque un minuto e 43, vabbè Poi ne parliamo Poi ne parliamo Dai sentiamo che sicuramente c'è un angelo Fermiamo lo skit Proprio con gara Vai Boom bap Boom bust Mo bap Stavo vomitando dopo la tua esibizione Avete rovinato una rap generazione Ne so problemi Siete quattro peli Cesso fra l'ore di broder Noi master chef Voi master scemi Io capi di cazzo Quando indossate sti capi del cazzo Capita che poi del rap non capita un cazzo Io non tocca Che sgotta come moca fra E mio sciodorato Fumo cioccolato Quando ti ho detto Mosco Piamo il rap dottorato Occhio che Califano non si può sentire eh Perché? Che di destra Ah Sono Gandhi fuori Allora all'inizio aveva queste cose Tipo che avesse un grill Sa forma di pesce cane Si come qualcuno di cugini Di zeppola Si Però magari sono i denti Che a una certa se ne mancano Per il cazzo Io chiedo Poi non è che quello che dico Come avevamo detto Ci sono 366 barre Dentro 1 minuto e 40 Si Comunque questa cosa Che prima i pezzi duravano 4 minuti e 30 Poi 3 minuti e 50 Poi 2 minuti e 30 Clementino che fa Che ci vede lungo Faccio Minuto e 43 La famocca Per quello che abbiamo capito E' un attacco alla nuova scena E' tornato Clementino E' tornato Clementino Senti un attimo Ho trovato Ho trovato tanto Kelly Minogue Ma cosa stai dicendo? Si qualche Cool flow Cool flow No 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 Ma Kelly Minogue faceva sta roba Nicki Minaj Però Kelly Minogue è la più figa Però la bassa Appunto La domini meglio Ah domini Si Io sono tra gli ultimi superstiti Di una generazione Di una grande generazione Stavo vomitando Dopo la tua esibizione Eh Però facciamo i nomi Ti ho visto in televisione Ma quale condivisione? Avete rovinato una rapigenerazione Nessuna venerazione Vi ci do a ripetizione Questo è un freestyleone Il tutto è un freestyleone State a problemi Rattatatatatatatatata Vabbè c'è speranza Eh Siete quattro peli Il cesso fra lo arredi? Brotta are you ready? Carina anche questa che quattro peli come essere giovani Capito che sono appena Oppure pendeco Che vuol dire che sei un pelo di culo Che più di un tot non cresci Il cesso fra lo arredi? Brotta are you ready? Perché il cesso fra lo arredi? Perché loro sono tutti Ingesciati Peridu chest Mamma mia Noi sui palcosceni Cici Con casse e gremi Carina Ma questa mi riporta negli anni Sì 2000 Noi Masterchef Voi Mastercemi Hanno censurato scemi Veramente Io capo dei capi Voi capo ducazio Questo è che stai con la napoletana Quando indossate Sti capi dei cacci Giusto E qua Vabbè Allora fino a qua Ha detto tutto quello Che hanno detto Tutti quelli che vanno Contro la nuova scena Rapologia Scrivete caccio Al posto di caccio Rapologia Non è che adesso Mi rompete il cacci Perché vi sto leggendo Il testo da voi Capita che poi Non cambia l'andazzo Sì ma di rap Non capite un caccio Waka waka You know tocca tocca Nella bocca bocca Poi ti arriverà Nella storia Come i gol del bocca Citazioni che non capisco E che non me ne f***o un caccio Benissimo Senti un flow che scotta Come moca Fra Nel mio flow Riprendendo sempre la napoletanità Eh sì Io mi ricordo di qualcuno Che mi diceva Era lui Era sempre lui Che non sai che faccia Favo caffè Nel mio show dorato Fumo cioccolato Quando son tornato Stavo col tornado Ci ho portato Hip hop scontornato Ho detto Mo scopiamo Rap dottorato Ma beh Non ho capito un caccio No no è carino invece Ci ho portato Hip hop scontornato no Ti ho portato proprio l'hip hop Senza tutto quello Che c'era all'esterno Te l'ha scontornato Saaah Ha portato proprio l'ep hop L'adima Devi muerti Che ti muerti Ho detto Mo scopiamo Col rap Rap dottorato Ehi Come Kendrick Come Kendrick Suono King King Iena Ti stuta Ma ti stuta Ma no Ti spegne Ti sputa No ti stuta Ti stupa Stai a stutan Ah Vieni di strada Qui si fuma Questo come buba In tuta Vedi che ti arriva Una capata super naturale Super naturale Perché è super naturale Mo diretto nelle carie Sto livello se ne cade Virkanum Virkanum Pombastastu Poco e fuoco Ah Vedi che non mi può bastare Questo poco di fuoco Il freestyle lo mette Il rogo Sì perché c'è poco Non c'è poco fuoco Io il freestyle lo metto Basta che carichiamo Ascolta il nastro di Califano Master incastro Fendenti Siete come pasta del capitano Perre Carina Queste sono le punk Che sono carine Punk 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 line Rispetto agli uomini Che cosa c'è Oh raga Però qua doveva fare Stabit L'unico extra beat Che ci stava No doveva farla capire Bene Rispetto agli uomini Che vanno a donne Le donne che vanno a uomini Le donne che vanno a uomini Le donne che vanno a donne E qui dicevo Ma dove vuole arrivare Contrario agli uomini Che picchiano le donne Contrario agli uomini Ma ancora un'idea Su donne e uomini Che vanno a uomini e donne Questa è Credo che sia la barra Più bella del mondo Geniale Che ho sentito Gli ultimi tempi Però doveva fare un extra beat Ma perché Perché così è alla moda No Ma l'ha fatto all'inizio No Realizza i c***i tuoi Bene Così la smetti poi Di farmi C'ha ragione La non curanza sa Che è l'arma migliore Ma la calci in culo Che è soddisfazione Ma aspetta La non curanza sa Dice ignorare È l'arma migliore Ma dare il calci in culo È più soddisfacente Un po' di cervello L'imbecilli Un po' di pace Io ci entro Ho imparato a mandarmi A fan c***o In silenzio Ganno di fuori E va a fan mok dentro Questa è geniale Sto zitto Non faccio il nome Tra i denti Allora Clementino Ecco perché poi Zeppola Perché a fine di sbiascicare Tra i denti Va a fan mok Bruxismo Cosa mi esce qua Di Clementino Qua del Clementino Esce tutta la rabbia Da dove esce questa rabbia Da Clementino Da dentro È un freestyle Ma è uno sfogo Secondo me Quando arrivi a fare Determinate cose Perché parla tanto Di personaggi Poi ci vengono Ti faccio il nome Non faccio il nome Perché può essere anche Gente con cui è A lavorare Sta lavorando E poi li vengono gli sfoghi Perché somatizza Le prime Che tutti i vaffan c***o dentro Li vengono questi sfoghi E dici Ma che è Non è che hai ricominciato A fare No no Questo è proprio Che ho somatizzato Questi vaffan mok Non detti E sta morendo Di vaffan c***o repressi Clementino Dai sti calci in c***o Stogliti Da soddisfazione Tanta avvocata Stamma forza Sì Ed hai fatto la citazione Della persona che odia Sì Si odiano Non lo sapevo Perché Perché uno deve fare La team lover Da partendo L'altro deve fare Quello allegro Quello happy Secondo me è una questione Di punti di vista Di una cosa La fregna Però si vede Quanto Clementino Si stia soffrendo Una situazione E lui è bravo a fare il rap Lui lo porta al rap Sì sì Ma perché sai cos'è Il rap quello che A me personalmente Piace di più Viene da chi Ha una intrinseca Capacità di far ridere Sì Quando tu hai una battuta pronta Quando sei simpatico Che hai la verba Come si può dire Allora il rap È simpatico E puoi fare anche Un testo impegnato Però con dentro Delle frecciatine Delle battute Che possono far ridere Ma dici M*****o Gli ha la tirata E Clementino Essendo napoletano Quello è Il rapazio Del teatro comico E secondo me Se adesso questo qua Dove essere un pezzo Probabilmente Che anticiperà qualcosa Perché Sì Anticiperà i pezzi Di un minuto e cinquanta Che si fa lui Velocemente Perché Io spero che Un disco Di un minuto e cinquanta Però percepito Può essere a ventotto minuti Ma infatti Era lunghissimo Cioè Quanta roba ha detto Io però non sono pro Agli extra bit Non sono pro agli extra bit Agli extra comunitari? Mi califano E gli extra menù? C'è Gli extra menù? Ogni tanto Quando succede Gli extra terrestri? Solo Se Non vengono più A colonizzarci E gli extra marindi? Chi? Gli extra marindi Hai detto due cose diverse Gli extra marindi Adesso sarà un altro frutto Cosa? Stai incendo Gli extra Ragazzi Fateci sapere cosa ne pensate Noi qua sopra c'è un piccolo sondaggio Che recita così Extraterrestri Extra bit Ex Tamarindi E la domanda qual è? E tu? Cosa ne pensi di? La domanda è Cosa ne pensi di? Cosa ne pensi di? Prima volta del sondaggio E poi sotto scrivete Cosa ne pensi di? Secondo te è meglio Extraterrestri Ex Tamarindi Sì O Ex Tamarindi Ex Tamarindi Ex Tamarindi Extramarindi Allora non ho capito Non capisco Non mi vuoi arrivare Mentirò Devo trovarci E dopo aver risposto Dopo aver risposto sondaggio Scrivete sotto anche la motivazione Della vostra risposta Perché proprio Extramarindi Extramarindi No E poi sbaglio a scrivere Allora Extraterrestri Extramarindi Extramarini Extramarini Extramarindi Tutti e due Extramarindi è uguale Si può dire In tutti i due modi Senso Si può dire In tutti i due modi Ma cosa stai dice? Extramarindi O extramarini Si può dire In tutti i due modi Vi lascio Il terzo qual era? Clementino Non ho detto Clementino Ho detto qualche cosa prima Extra Extra Menù Ciao E vabbè pazzo Io non so più cazzo fare